Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Iniziamo insieme i 15 giovedì di Santa Rita. Per ogni giovedì, per ogni giovedì, recitate con me la preghiera iniziale e la supplica finale. Ogni giovedì sarà caratterizzato da una meditazione. Pregate insieme a me. Preghiera iniziale. O gloriosa Santa Rita, ci affidiamo con cuore lieto e riconoscente alla tua preghiera, che sappiamo potente presso il trono di Dio. Tu che hai vissuto le diverse condizioni della vita e conosci le preoccupazioni e le ansie del cuore umano, Tu che hai saputo amare e perdonare ed essere strumento di riconciliazione e di pace, Tu che hai seguito il Signore come il bene prezioso davanti al quale impalidisce ogni altro bene, ottieni per noi il dono della sapienza del cuore che insegna a percorrere la via del Vangelo. Guarda le nostre famiglie e i nostri giovani a quanti sono segnati dalla malattia, dalla sofferenza e dalla solitudine, ai devoti che a te si affidano con speranza. Chiedi per tutti la grazia del Signore, la fortezza e la consolazione dello Spirito, la forza nella prova e la coerenza nelle azioni, la perseveranza nella fede e nelle opere buone, perché possiamo testimoniare davanti al mondo in ogni circostanza la fecondità dell'amore e il senso autentico della vita, fino a quando, al termine del nostro pellegrinaggio terreno, saremo accolti nella casa del Padre, dove insieme con te canteremo la sua lode per i secoli eterni. Amen. Proseguiamo con la supplica finale, dopo la meditazione di ogni giovedì. Sotto il peso del dolore a te, cara Santa Rita, io ricorro fiduciosa di essere esaudita. Libera, ti prego, il mio povero cuore delle angustie che l'opprimono e ridona la calma al mio spirito, ricolmo di affanni. Tu che fossi prescelta da Dio per avvocata dei casi più disperati, impetrami la grazia che ardentemente ti chiedo. chiedere la grazia che si desidera. Se sono di ostacolo al compimento dei miei desideri, le mie colpe, ottienimi da Dio la grazia del ravvedimento e del perdono, mediante una sincera confessione. non permettere che più a lungo io sparga lacrime di amarezza. O Santa della spina della rosa, premia la mia grande speranza in te e dovunque farò conoscere le grandi tue misericordie verso gli animi afflitti. O Sposa di Gesù Crocifisso, aiutami a ben vivere e a ben morire. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.